Amici bellini, ieri una giornata campale, sia per il calcio europeo, per il calcio italiano, così e così, e sia per me personalmente per questa cosa bellissima che avete visto sulla thumbnail, no? Devo ringraziare Silvio il Mele, il bellissimo Diego Maradona, il resto comunque incredibile, ma vorrò parlare in questo video, quindi è bello lungo. Benvenuto Pasquale Argenziano, Argento, Silver, Giuseppe Argento. Vorrò parlare anche di Albiol, di Cavani, di questa storia così, ma ne parliamo a fine video, quindi godetevi tutto e se non volete godervelo skippate, fate le cose. Voi siete bellini, secondo me ve lo vedete tutto, anche perché in certe cose è bellissimo, in certe cose è interessante, in certi altri frangenti è commovente, perché aiuto Diego, è il DNA, è il DNA. Cominciamo. È un martedì pazzesco. Rumori incredibili, rumori. So che c'è già collegato da New York Valerio Fluido Celentano, che è un personaggio spettacolare che ha inventato una sorta di rubrica, dà il buongiorno e offre il caffè idealmente, virtualmente ai tifosi del Napoli che sono negli States, che sono nella Grande Mela. Valerio! Buonasera! Spettacolo, ragazzi. Allora, fatemi innanzitutto introdurre il personaggio che è tifosissimo del Napoli, appassionato, conduttore bravissimo di questo Caffè Napoli 1926, quindi c'è l'abitudine, tendenza godibile, tutta godibile per i napoletani che sono ovunque. Poi mi dirai tu quanti ce ne sono dalle parti tue e quanti gradiscono il caffè virtuale che gli offri, caro Valerio Fluido Celentano. E poi, altra cosa che impreziosisce il suo talento è il fatto che suoni chitarra e basso a livello notevole, ragazzi, quindi c'è la vena artistica che è naturale. Dietro vedo anche una 10, non poteva non esserci la 10. Io non mi sono permesso nemmeno di mettere il nome e nel salutare te, Silver, voglio salutare per la prima volta, anche se in virtuale, conoscere Diego Junior per me è un'emozione forte, quindi comincio a tremare. Grazie anche per me. E non ho messo il nome di papà, ho messo il mio, perché giusto per ricordarlo, dato che è la versione argentina del Napoli di quest'anno, ho messo il 10 come tributo, ma veramente non mi ci accosto nemmeno. Tu pensa che il Napoli ha giocato la prima partita della sua storia con quella maglietta Napoli-Roma, sì, che vincemmo 4-0, e Giovanni Di Lorenzo, con un gesto meraviglioso, mi ha regalato la maglia di quella sera ed è una delle più belle che ho in collezione. Sì, il 4-0 alla Roma, sì, la prima volta che è stata varata questa maglia, che è bellissima. Una maglia meravigliosa, tra l'altro il Napoli ci ha perso pochissimo con questa maglia, non so se... sai, con la mano di Diego... Con la mano di Diego è tutto più facile. Valerio, immagino tu abbia tante curiosità. Voglio dire anche che sono stato ospite lo scorso fine settimana proprio di Valerio in questo appuntamento, in questo Caffè Napoli 1926, e è andata bene, nel senso che il Napoli ha dominato a Torino come avevamo anche previsto. Ci eravamo anche espressi sull'idea malsana della Superlega e devo dire che non ne azzeccano una, perché quello che sta venendo fuori da Perugia è qualcosa di incredibile. Cioè il presidente del club che dichiara di non sapere niente, che Suarez, così come tanti altri giocatori più o meno bravi, si erano proposti. Tu pensa, Silver, che stamattina insieme a Gianluca Miranda nella nostra trasmissione su Radio CRC abbiamo detto: è stato velocissimo a uscire dal casino di Perugia, quanto lento nell'uscire dalla Superlega. È vero, ci sta, ha scaricato tutto su Paratici. D'altronde quando tutti sanno che lì non si muove una foglia se non lo sa lui. Ma è chiaro. Ovviamente, perché il presidente... Valerio, chissà che ne penserebbe Seferin. Seferin, che poi, insomma, le sue stoccate le ha lanciate un po' in giro per l'Europa. Però quella situazione non è chiusa, Silver. Noi qua stanno uscendo altre notizie, insomma, documenti ufficiali dove le grandi tra virgolette, le grandi indebitate si sono, insomma, premunite in caso di reazione della UEFA, quindi se loro avessero minacciato, cosa che poi hanno fatto, e quindi anche cose legali. Noi ne abbiamo parlato, era un'idea, non si può condannare un'idea, ma se ci sono contratti, se ci sono comunicati ufficiali, è più di un'idea, e se le inglesi si sono allontanate in maniera molto forte, le altre non sono state così nette,
le decisioni che sono poi uscite. Valerio, tu su questa sorta di dualismo che poi non deve essere, dualismo Mertens-Osimhen? È bello quello che dici, che non deve essere un dualismo, nel senso che adesso Gattuso ha la possibilità di alternarli, di usarli insieme, che un po' era l'idea che era nata quest'estate, probabilmente quando si compra un attaccante e si spendono così tanti soldi, Gattuso lo accetta di buon grado, contemporaneamente si rinnova il top scorer del Napoli e il Napoli, ragazzi, conferma quello che è, se vogliamo parlare di DNA. Abbiamo Diego e quindi il DNA è un tema caro per me in questo momento. E conferma il DNA di squadra che crea tantissimo tra le migliori squadre in Europa, ma da anni, anche con Sarri, anche con Ancelotti, con lo stesso Benitez, e non segniamo quanto creiamo. È sempre stato così negli ultimi anni. E il Napoli conferma questo trend. Di conseguenza l'idea è: mettiamo un giocatore fresco, nuovo, affamatissimo come Osimhen e non rinunciamo necessariamente a Mertens, che è quello che nel suo DNA ha dimostrato di avere più gol nelle gambe. Gol di qualsiasi tipo di fattura, da lontano, da vicino, di rapina, straordinari. E con questi due giocatori in campo, più non ci dimentichiamo l'esplosione di Lozano, che io aspetto al ritorno al gol, e diventa complicata per le difese avversarie prendersene uno e poi ne perdi un altro. Certo che nei tre dietro la punta al centro gioca sempre Zielinski. Il Napoli nei tre dietro la punta è un rebus a volte irrisolvibile degli avversari. Sì, ciao Silvia, sono Mario da Trieste. Volevo salutare prima a Valerio prima che va via, non so se dopo. No, Valerio resta, Mario. Allora aspetto tranquillamente. Ciao ragazzi, sto qua. Perfetto. Vi aspetto. Pubblicità. Grazie. E poi Valerio, il caffè lo hai già offerto? Sì, ma ne facciamo un altro, qual è il problema? Allora ne prendiamo un altro subito dopo la pubblicità. Valerio doppio. Triplo. Pubblicità. Voglio chiedere la stessa cosa a Valerio, cioè cosa prevale, la gioia per il ricordo della festa, oppure perché quando poi vai a sentire Paratici prima della partita di Firenze che ti dice noi il match d'andata Juventus-Fiorentina 0-3 è finito così perché eravamo ancora destabilizzati dalla comunicazione relativa alla partita non giocata con il Napoli. Per la cosa di Rabiot. Ma ragazzi, e allora il Napoli che scese in campo a Firenze, tanto che Sarri fu bravissimo, fu geniale a tirar fuori lui da tesserato, no? Quindi il tesserato deve stare molto attento a come si esprime, a dire abbiamo perso lo scudetto in albergo. Il Napoli non aveva buone ragioni per essere destabilizzato da quello che la sera prima aveva visto di scandaloso a San Siro. Valerio? Silver, prevale questa purtroppo, perché ero troppo piccolino per godermi appieno la festa, e tra l'altro Fiorentina-Napoli 3-0 fu il mio primo video su YouTube di approfondimento tattico, e anche fu più uno sfogo in realtà, e da lì poi decisi di continuare, di fare un pochino di analisi partita dopo partita. Però quella partita segnò un'epoca, perché praticamente qualcuno diceva sì, però il Napoli avrebbe dovuto vincere a prescindere. Io ho detto ragazzi, ma come si fa quando vedi quelle cose? Come le abbiamo viste noi da tifosi, le hanno visti i ragazzi, insomma i giocatori, e ti segna, purtroppo ti segna, l'abbiamo visto. E io ho scritto una parodia, una canzone che poi è un misto tra luoghi comuni, un po' riderci sopra, che si chiama Fragili mentalmente, e molto spesso non è neanche colpa loro oggi stanno dimostrando di essere sul pezzo, e va bene, spero che la mia canzone sia completamente dimenticata e che non abbia più senso. Però sono ragazzi, ad un certo punto io facevo questa riflessione, arriva un momento nella vita di un tifoso dove tu diventi più grande dei giocatori per cui tifi, e oggi è così, i ragazzi sono più piccoli di me e dobbiamo anche capirli perché vanno in campo, sono umani. Beh, sì, così. Come fa? Io voglio fare i complimenti prima di tutto a Diego, perché nelle sue analisi ci vedo una crescente competenza, e si vede che non lo dici né per tifo né per portare avanti una tua idea, e quando analizzi le partite guardi la partita, e molto spesso in TV, io che lo faccio da YouTube, quindi da esterno, non sempre vedo questo tipo di analisi, quindi mi limito a farti i complimenti perché mi piace come la guardi. Grazie di cuore. Non male, questa come
come complimento che è giustissimo, perché poi calza a pennello. No, piede educato. ero un ragazzo molto... Un ragazzo sbagliato per il calcio, dai, mettiamola così, non accettavo certe cose, è vero che io ho vissuto una pressione Enorme. pesante. Diego, posso intervenire? Cioè, credo che anche il cognome, no, abbia influito sulle Sì, aspettative. sì, ma diciamo che il cognome è pesato molto più per gli altri, nel senso che io mi sono sempre, io tenevo due cosce, due braccia, una testa, io facevo quello che facevano, ero un giocatore forte perché se no non arrivi a giocare in nazionale. Sì. Non è che arrivi perché sei carino, io lo ripeto, però sai, c'è una grande pressione, nel senso che per esempio, fai doppietta, miglior giocatore della partita, vabbè, ma quello è normale. Se fai male e giochi una partita normale, no, vabbè, ma lui non può giocare normale, deve stare sempre alla grande. Questa l'ho sofferta, poi ho fatto qualche errore. Io non ero maturo per giocare a calcio. Leggendo invece quello che rimbalza dall'Argentina, cioè la mancanza di cure, l'atteggiamento anche negligente e becero, perché ad un certo punto è come se Silver fosse tenuto lì Silver, sai qual è la verità? a morire. È che mio padre ha sempre avuto un grande difetto, quello di essere troppo buono. E questo suo essere troppo buono a volte lo ha portato a fidarsi di gente che non meritava la sua fiducia. Questa è la verità. È così. Purtroppo. È così. Valerio, hai ascoltato, no? Sì, ho ascoltato in religioso silenzio e sono commosso, sono dispiaciuto e non so mettermi nei suoi panni. Quando tu mi parli di leoni da tastiera, Diego, tu facciamo un errore, lo faccio spesso anche io. Ci mettiamo nei panni di chi ci sta scrivendo e lo consideriamo nostro pari. Bravo. Anche mentalmente. Non è sempre così. Di solito chi parla dietro o non ti ascolta o lo fa col cervello spento oppure sparano a zero per avere un momento di notorietà per loro stessi. Io faccio un esempio che esula perché ritorniamo sul piano più terreno e non divino. Io sto difendendo Gattuso dall'inizio del campionato. Siamo in due. Mi hanno scritto io ho smesso di seguirti perché non l'hai difeso abbastanza, ma ci rendiamo conto che praticamente facevo più visualizzazioni se avessi cominciato a dire Gattuso out anche io, e invece no, ho portato avanti un discorso e ho ricevuto la critica opposta. Di conseguenza certe volte bisogna, come hai detto tu, spegnere, staccare e non dare troppa considerazione perché diventa impossibile stare dietro a tutti. Sì, è impossibile anche perché la gente sa essere molto, molto cattiva, nel senso, io ti racconto, io non so se Silver se lo ricorderà sicuramente, io ero ospite a Tiki Taka e mi venne fatta una domanda se alleneresti mai la Juve, e io dissi, sai, in tono molto sarcastico, molto napoletano. Noi sappiamo che i napoletani, noi usiamo il manco morto, ma è un'espressione per dire no, certo. mai, nel senso, è un'espressione nostra. Tu non hai idea, nella settimana seguente io gli insulti che ho ricevuto, Immagino. avrò bloccato penso 5.000 persone in quella settimana, ma cose dell'altro mondo, perché io accetto per esempio lo sfottò tra tifosi, io a volte rispondo anche, però poi si trascende e questa è una cosa molto, molto brutta. Io non mi pento di quello che ho detto, anzi forse sono stato un po' troppo signore probabilmente. No, sei stato verace. Manco morte, è la verità. È la verità. Però poi ho aggiunto anche, probabilmente non mi prenderebbero mai loro. Maurizio, quando finì papà, fu uno dei pochi del mondo del calcio che mi è stato molto, molto vicino. Mi fece una telefonata, io non avevo il suo numero memorizzato, mi chiamò e tu pensa, io nell'enfasi di quei momenti che erano duri dissi, mister, ma che si chiude la Juve? Era più forte, no, questo non lo posso dire, però fu più forte di me, io gli voglio bene perché tu sai che è un grande sogno quello di poter fare l'allenatore un giorno, sì. E lui mi ha insegnato tanto, mi ha aperto le porte di Castelvolturno, mi ha accolto con lui, mi ha reso parte integrante della preparazione di tante partite. Io ho imparato tantissimo. E per questo la vedi meglio di tanti altri? No, non è vero. Maurizio è stato per me una delle poche persone che non ha guardato io come che c'era scritto sulla mia carta d'identità.
ha visto un ragazzo con il quale provava piacere a parlare di calcio. Valerio, ma prima sorseggiavi il caffè? No, in No. realtà questa è acqua, perché qui si usa, no? Il caffè lungo. Sì. Io no, io prendo la mia tazzina al mattino, la faccio io con la macchinetta, con la moka, non esiste proprio. Ma lì com'è? Poi dopo ti salutiamo e andiamo anche in pubblicità. Com'è che ti trovi stabilmente a New York? I tuoi parenti, la tua famiglia è qui, no? Sì, tutti a Napoli. Io sono partito con un amico, con un mio batterista e abbiamo provato ad affacciarci in una realtà diversa perché a Napoli si suonava, ma per me non abbastanza, o meglio si suonava parecchio, ma non mi riuscivo a rendere nemmeno indipendente a livello economico e quindi ho detto fammi provare prima che sia troppo tardi e quindi ci siamo trasferiti qui e abbiamo ricominciato tutto da capo con la musica e va bene al presente, è andata bene, poi è arrivato il Covid per tutti, adesso intravediamo insomma una ripresa leggera e nel frattempo però il Covid mi ha dato l'opportunità di cominciare a parlare di calcio perché volevo rimanere anche in contatto con i miei amici, insomma una finestra sul mondo. Ho sempre bisogno di una sorta di palcoscenico, forse perché sono anche figlio d'arte, quindi mio papà è attore e quindi... Lo fai benissimo e hai la sensibilità giusta per farlo. Qual è il gradimento? Napoletani ovunque, no? Ovunque, e io mi sono ripromesso, ho fatto un'intervista con il Club Napoli Brasile, qui il Club Napoli New York, gli amici Rosario e Pasquale al ristorante Ribalta e voglio riunire il più possibile tutti i napoletani nel mondo aspettando che lo faccia meglio il Napoli, se mi permetti, perché se ci sono e se aumentano questi numeri ogni volta che se ne parla dobbiamo anche gratificarli perché Napoli non è solo una squadra di calcio, Napoli è una realtà, è cultura e quindi quando parli con i club Napoli nel mondo che sono affezionati alla squadra si parla di tutto, si parla appunto del caffè, del cibo, della cultura, dell'arte, della musica, del cinema ed è importante non perdere le radici. Io sto a New York ma resto napoletano per sempre e la squadra è un pretesto anche per mantenere quelle che sono le radici e portarle in giro per il mondo. Spettacolo, allora. Valerio, un abbraccio fortissimo. Il caffè te lo portiamo noi stavolta. Ma volentieri, io non vedo l'ora di potermi riaffacciare nella mia Napoli e venirvi a trovare, ad abbracciare con distanziamento sociale, spero non ce ne sarà più bisogno. Ecco. E grazie mille per lo spazio, per me è stato un onore, un piacere, non so come ringraziarvi. Più chitarra o più basso? Poi veramente... Più basso. Più basso, ok. Quindi... Però il tuo talento io, lo tengo nascosto, me lo conservo privatamente, però c'è. Va bene. Valerio, grazie, un abbraccio forte. Ciao Valerio. A tutti, grazie. Ciao. Diego, ciao Silvio. Buon caffè Napoli 1926, noi ci fermiamo, break pubblicitario. Allora, signori miei, io spero vi siate divertiti, vi siate anche emozionati come lo ero io, perché veramente è stato un momento, poi mi ha tenuto un sacco di tempo, Silver, gentilissimo, una roba spettacolare. Qualcuno di voi mi ha visto dal vivo ieri e va bene, perché ieri era martedì, si poteva fare. Oggi che è martedì e siamo in vigilia e domani faremo approfondimento sul Cagliari e facciamo un pochino di piano gara. Oltretutto vi anticipo che ho fatto un video altrettanto, molto più lungo con l'amico Guido Gentile e parliamo di cinema e musica ma domani vi do, è già sul suo canale, ve lo anticipo così, ma domani vi darò uno stralcetto con il link annesso. Ragazzi miei, Cavani, Albiol, rendiamoci un attimo conto di quello che sta succedendo, perché non faccio nessun tipo di approfondimento sulle partite perché ho fatto un po' di zapping e quindi quando fai zapping non ne puoi parlare, hai capito? Dico, in generale mi rivolgo a Capello, o ne guardi una e ne parli, non puoi parlare di tutte e due. Ma quello che io poi mi sono concentrato poi dopo è stato il secondo tempo di Manchester United Roma, dove nel primo tempo la Roma ha anche resistito un attimo, anzi hanno anche reagito al vantaggio iniziale, dopodiché sono crollati. Voglio dire, io Cavani sì, voglio sottolinearne ancora l'infinità
Cavani è infinito ed è uno di quei giocatori che probabilmente potrebbe andare anche fino in fondo, però si mangia un gol. Allora, si mangia un gol a fine primo tempo, regalo su un passaggio, retropassaggio sbagliato, insomma impostazione sbagliata dal basso, e se lo mangia proprio. Poi anche nel secondo tempo se ne mangia uno di quelli proprio facili, dopodiché ne fa uno bellissimo al volo a mezza altezza nell'angolino alto, e poi un altro, un tap-in, insomma Cavani è rapace, no? Se la segna. E poi anche un altro assist per il gol finale. Insomma, poteva finire anche più larga. Spiace per la Roma, però sono crollati di fronte a un Manchester veramente più forte. Vabbè, però pure gli infortuni, cioè hanno perso le pedine importanti. Niente di me. No, caro mio, sai perché? Perché gli alibi non può essere un alibi. Quello degli infortuni non può essere un alibi. Se sei rimasto con Petagna così e la primavera in panchina, devi comunque sempre asfaltare l'avversario. Non ci può essere una. Anche il Granada. Il Granada ha battuto il Barcellona in casa loro 1-2. Voi dite vabbè, ma comunque il campionato non ha più niente da che vedere, quindi escono fuori i valori. Ragazzi miei, stiamo un po' attenti, ma parlo sempre in fase Napoli, sempre in prospettiva Napoli. Il Barcellona si stava giocando punti per lo scudetto, perché stanno lì 2 punti, e sono caduti col Granada. Il Granada che invece è bello salvo in classifica e tranquillo. Allora la pressione del Barcellona, ma comunque è il Barcellona, è il Granada che quindi ragazzi, ogni partita fa storia a sé, ricordiamocelo bene. Il fatto che le squadre che andiamo ad affrontare in questo finalone, in questa volata finale, sono più scarse non vuol dire, perché stiamoci attentissimi. E poi il mio fratello Albiol, che poi tra l'altro mi dicono anche che il Petito mi dice anche che lui l'ha conosciuto, che è un signor difensore, è un signore a prescindere, veramente porta insomma un sogno, manda avanti un sogno per il Villarreal, perché praticamente vincono 2-1 contro l'Arsenal. Mi fa ridere questa cosa, insomma, che tutte queste squadre della Super League hanno avuto qualcuna del contraccolpo eccetera eccetera, però ci troviamo anche di fronte che probabilmente alla fine della fiera queste inglesi si potrebbero anche trovare tutte e 4 in finale: Chelsea, il Manchester City, l'Arsenal se la ribalta e il Manchester United. Bisogna riflettere sul campionato inglese, che è comunque quello che si vende meglio e funziona meglio, e quelli che se ne sono usciti hanno tirato fuori e quindi giustamente meritano anche. Benvenuto Nicola. Qual è il problema? Signori, è lungo, ma io vi voglio bene. Un abbraccio incredibile da New York. Valerio Fluido è tutto. Vi siete dimenticati di lasciare il like, lo capisco, eravate presi da Diego Maradona, da Silvermele, da tutte le cose belline. Lasciatelo adesso, iscrivetevi al canale Telegram e fate tutte le cose. Alcuni non sono proprio iscritti al canale e niente di meno, ve la siete visti fino alla fine. Bravo. Quindi dobbiamo arrivare ai 10.000. Arriviamoci. Si deve cliccare sopra la cosa così, poi cliccate sulla campanella, poi vi iscrivete al canale Telegram, poi dovete praticamente fare. Basta, sei cringe, quante cose. Tutte le cose belline. Io mi ricordo come mi chiamo.